La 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 Hanno infiammato il teatro greco di Taormina Loro sono i Tintoria, noto gruppo folk rock nato in provincia di Agrigento il cui frontman Lello Analfino ha sempre mostrato un verace attaccamento alle tradizioni popolari siciliane trasformandole e contestualizzandole I Tintoria si autodefiniscono un gruppo sbrong e il termine per loro identifica una band che fonde in maniera eterogenea pop, rock, ska, funk, rap e reggae. Il progetto Tintoria è cominciato a raffadare insieme ad altri monelli che come Lello Adalfino, appunto Tintoria infatti significa monelleria, condivideva nel sogno di raccontare la realtà del sociale andando controcorrente. Il progetto cominciò a decollare quando parteciparono ad una rassegna per giovani, Banjo Festival, a Benevento, dove incontrarono come direttore artistico Gegente Lesforo che innamoratosi del loro progetto gli produsse Abusivi per necessità, album che li fece conoscere in tutta Italia, mentre ancora in Sicilia non erano molto noti. Da lì poi l'amicizia con Ficarra e Picone che li portò alla realizzazione della colonna sonora di Andiamo a quel paese, fino al concerto del primo maggio di quest'anno con Precario, successo meritato per un orgoglioso figlio della Sicilia che parla dell'utilizzo dell'invidia come un sentimento sano. Quando si pulisce il proprio piccolo orticello altri pelemularci renderanno il loro ugualmente bello. Un cantautore che ogni anno con extra manifestazioni a cui invita tanti suoi amici artisti, si occupa della ricerca di fondi per gli extracomunitari, per i migranti e per tutti gli emarginati. A Taormina ha toccato le corde dei più sensibili quando ha intonato la struggente serenata d'amore Cocciu Damuri. La stessa canzone che mentre si vede Andiamo a quel paese ridendo a crepapelle, la canzone interrompe il pensiero a quanto sarebbe bello se tutte le donne potessero capire la profondità del dialetto e dei modi di dire siciliani, pura poesia e musica con un tasso di romanticismo che tocca l'animo e ti scuote. Una canzone con la quale si è già esibito nello splendido scenario del teatro antico di Taormina, accompagnato da una parte dall'orchestra Plettri di Taormina con Pierpaolo Latina al piano e Flaminia Cicerchio al flauto in occasione degli ultimi nastri d'argento 2015. Grazie a tutti!